Come tutti gli anni, per la piggiatura dell'uva dobbiamo assumere venti contadini. Fra salari, contributi e previdenze va via un capitale. Soldi suoi? No, suoi. Perché? Perché non sono miei. Continui. Perciò, come suo ragioniere e amministratore, suggerisco di acquistare una macchina. Una spremitrice diesel, che fa il lavoro di tre uomini e in metà tempo. E le famiglie dei venti ragazzi che non assumiamo? Il progresso alle volte è crudele. Quindi lei mi assicura che questa macchina fa il lavoro di tre operai in metà tempo? Al cento per cento. Cento per cento? Cosa fa? Diecimila. Come mai? Eh, la vita. Fiori, fantasia, la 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 la, forza che sei tutti noi. La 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 la, questa di colori. La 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 la, pigia forte e canta insieme a noi. Capo di tono, la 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 la, ogni goccia è un tesoro. La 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 la, è un tesoro, la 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 la, pigia forte e canta insieme a noi. ... Comunque lì che hai, e profumi di lì, se morte vincerai, vincerai, vincerai. Tu vai, l'allegria, la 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 la, sarai che ce la vai, la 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 la, non ti mangi mai, la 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 la, se è più forte, insisti e vincerai. Ma voli loro, la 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 la, con i pocianti sono, la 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 la, con il fermato, la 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 la, se è più forte, insisti e vincerai. E se credi in ciò, vedrai che riuscirai, vedi il volo di un gabbiano, sei forte e vincerai. Vincerai, vincerai, vincerai. Tu vai, l'allegria, la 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 la, forza, feste e tutti noi, la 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 la, festa di colori, La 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 la, la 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 la, bicha forte, canta insieme a noi. Foglie vecchie, cielo blu, e fra tu mi diri là, e fatti in quantità, sei forte e vincerai. Vincerai, vincerai. Allora, la vuole comprare? No, ho deciso di comprare un'altra macchina. Che macchina? Una calcolatrice elettronica. Fa il lavoro di tre ragionieri in metà tempo. Hai vinto! Bravo, Elia! Piove! Piove? Sì, piove! Piove! Piove? Sì, piove, diamo!